Buongiorno, sono Matilde Battistini, segretario generale di Associazione Mercurio, che promuove moderni sistemi di formazione didattica e progetti innovativi basati in particolare sull'interazione e la motivazione di bambini e ragazzi. L'associazione è attiva dal 2012 con il progetto Pink Sea the Whale, che educa i valori della diversità e celebra l'arte come esperienza educativa nelle scuole primarie. Spindox ci è subito piaciuta perché condividiamo gli stessi valori e la stessa attenzione su progetti rivolti al sociale, al territorio e alla comunità. Tutte le attività si ispirano alla collana di libri Pink Sea the Whale, una balenottera rosa che affronta magiche avventure per superare la sua paura di sentirsi diversa. Pink Sea on Wow è l'iniziativa sociale nata dall'incontro tra Pink Sea the Whale e la sfida di Andrea Stella, che con il suo catamarano, il primo al mondo completamente privo di barriere architettoniche, ha deciso di solcare i mari dall'America all'Italia per farsi portatore di un messaggio di pace, di tolleranza, di superamento soprattutto delle barriere architettoniche e culturali. Il Comitato Italiano Paralimpico ha voluto aderire al nostro progetto con grande entusiasmo, soprattutto perché in questo caso parliamo ai bambini. C'è un mondo sommerso di bambini portatori di disabilità che rimangono chiusi nelle loro case se non hanno la possibilità di fare sport o di essere portati a fare dei viaggi. Questo progetto coniuga proprio l'aspetto della disabilità e dello sport e della possibilità per ogni persona adulta, ma anche bambino, di poter fare una vita il più normale possibile. Pink Sea on Wow ha bisogno di crescere, si può contribuire attraverso una pagina di Facebook, c'è una parte di Dona Ora, oppure c'è ancora spazio per sviluppare dei progetti ad hoc sia per singoli sia per aziende che vogliono salire a bordo di questo progetto. Ed infine attraverso una web app che si chiama One Million Balloons, che serve a dar vento attraverso un palloncino che gonfiandosi contribuisce a spingere il catamarano attraverso i mari.